Sono nata e cresciuta in Italia, la mia lingua madre è l'italiano, so parlare inglese, francese e olandese. Durante il mio dottorato, sto investigando come adulti nati e cresciuti in Germania, che sono stati esposti da bambini, a 2 lingue, il tedesco e l'italiano, come processano, l'accordo di genere grammaticale, e vogliamo, paragonarli a un gruppo, di, adulti italiani nati e cresciuti in Italia. Quindi vogliamo capire se c'è una differenza, a livello di acquisizione tra chi, ha acquisito una lingua in un contesto familiare, principalmente dai genitori, senza a volte ricevere una istruzione formale, rispetto a chi è nato e cresciuto in Italia e quindi ha acquisito, la lingua sia in un contesto familiare dai genitori, ma poi anche a livello formale a scuola. Quindi vogliamo, capire come, l'accordo grammaticale viene processato e se ci sono delle differenze tra questi 2 gruppi. Ai genitori, di bambini, bilingui, consiglierei di non scoraggiarsi se, il bambino ha inizialmente un rifiuto, verso la lingua che viene parlata a casa. È una fase, normale ed è una fase che verrà, superata, verso l'adolescenza o intorno ai 20 anni, quando iniziano appunto ad andare magari all'università e si rendono conto che, saper parlare un'altra lingua è una marcia in più, che può essere utile a livello sociale, ma anche a livello lavorativo, e di solito c'è, proprio un riavvicinamento, alla lingua, in età diciamo, adulta, perché appunto ci si rende conto, di quelli che sono i benefici, e le opportunità che può dare, ecco, il parlare un'altra lingua a livello, diciamo avanzato. Agli insegnanti, consiglio di insistere, soprattutto, quando parliamo di accordo di genere grammaticale, consiglio di insistere sul femminile e il plurale, magari facendo, più esercizi o, concentrandosi di più, su queste 2, forme, che sono, diciamo quelle un po' più, difficili da acquisire, rispetto al maschile e al singolare, che invece sono le 2, forme più, diciamo che vengono, acquisite prima, perché sono anche quelle più, frequenti e più utilizzate. Ai parlanti bilingui consiglio di, utilizzare, tutti quelli che sono i mezzi di comunicazione che abbiamo, oggi a disposizione, ma anche i social media, quindi magari avere un gruppo su WhatsApp, con i cugini o gli amici in Italia e quindi continuare a messaggiare, oppure, a fare delle video call, quindi delle chiamate, ma anche per esempio di guardare film, in lingua originale, oppure ascoltare musica, italiana. Diciamo che oggi veramente abbiamo un'infinità di, mezzi a disposizione per mantenere attiva una lingua e utilizzarla, quotidianamente.